eccoci adesso facciamo un panino che non fanno da nessun'altra parte un panino con le sardelle e le cappelloghe apriamo intanto una sardellina ci mettiamo due cappelloghe una e una a due un filo di olio come si solvide cappelloghe e qualità mamma mia due cappelloghe piccola kettis piccola kettis stanotte è vinciato tutti i ricordi del tuo passato tutte le bambole